Il Comune di Aragona ottiene dalla Regione Sicilia finanziamenti per oltre 1 milione di euro per interventi di riqualificazione urbana. È con grande orgoglio che posso comunicare ai miei cittadini di Aragona che avrà presto una nuova cornice urbana più riqualificata, e questo è il commento a caldo non appena appresa la notizia dal sindaco di Aragona Pendolino, dopo la delibera di giunta della Regione. E grazie proprio alla delibera 410 del 4 agosto del 2022 della Regione Siciliana, titolata Interventi da finanziare con le risorse del Fondo Sviluppo e Coesione 2021-2027, apprezzamento, si legge la Giunta regionale per quanto esposto di preambolo di apprezzare la proposta del Presidente della Regione di cui alla nota protocollo già detto e relativi atti acclusi costituenti allegato alla presente deliberazione concernente il finanziamento di progetti di investimento ivi indicati con le risorse disponibili del Fondo di Sviluppo e Coesione, dando mandato al Dipartimento regionale della programmazione e a quello del bilancio e del tesoro, ciascuno per quanto di rispettiva competenza, di porre in essere gli adempimenti conseguenziali. Al bando di gara hanno partecipato tantissimi comuni siciliani e della provincia di Agrigento. Il comune di Aragona in particolare si è aggiudicata la somma di 1.830.000 euro per la riqualificazione del patrimonio culturale attraverso la creazione di un giardino botanico che andrà a effettuarsi nella villa comunale di Aragona, il rifacimento della scalinata di via Chiarelli e interventi di riqualificazione energetica degli edifici pubblici attraverso la realizzazione di un impianto a biomassa e di impianti fotovoltaici. Per un comune come il nostro, afferma il primo cittadino Pendolino, che sta lavorando strenuamente per uscire dal disastro, queste notizie portano sicuramente una ventata di ottimismo e di entusiasmo.